È appena scoppiata una bomba sul mercato dei trasferimenti, e non volete perdervi nessun dettaglio. Ma prima lo sapete, vero? Lasciate un like. Iscrivetevi al canale e attivate le notifiche per rimanere aggiornati su tutte le novità del Napoli. E ora passiamo agli affari. Il Napoli tiene d'occhio Alejandro Garnacho e Karim Adeyemi per il mercato estivo. Dopo le trattative fallite a gennaio, il direttore sportivo Giovanni Manna non si arrende e continua a monitorare la situazione dei due attaccanti per rinforzare il settore offensivo nella prossima stagione. La notizia è stata confermata dal giornalista di Tutto Mercatoweb Niccolò Ceccarini, che ha sottolineato come i valori di mercato, soprattutto per Garnacho, potrebbero cambiare entro giugno. Inoltre, nei prossimi mesi verrà presa un'altra decisione importante, il futuro di Noah Okafor. L'attaccante svizzero è arrivato al Napoli in prestito dal Milan, con un'opzione di acquisto fissata a 23 milioni di euro. Ora spetta ad Antonio Conte decidere se tenere il giocatore in rosa o cercare altre alternative per il ruolo. Con Matteo Politano e David Neres che saranno giocatori chiave in attacco, la dirigenza del Napoli sta cercando altre opzioni di alto livello per mantenere la squadra competitiva nella prossima stagione, soprattutto per competere in Champions League. E ora, tifosi napoletani, vogliamo sapere cosa ne pensate. Garnacho e Adeyemi sarebbero i rinforzi ideali per l'attacco del Napoli? O il club dovrebbe cercare altre opzioni? Lasciate un commento qui e partecipate alla discussione.